Io me ne voglio andare lì qua. Non possiamo morire qua. Se se ne accorge il papà è un cazzino. Tanto prima però devi sapere. Le famiglie buttano il sangue del novader tutt'un anno, guariva lui e senza fare un cazzo. Guadagna tre volte di più. Quest'anno le olive vanno a 2 mila di dal quintale. Beh, e chi se ne compri? Io. Ciccio Paradiso. Non sai pure tu che fine fanno quelli che si mettono contro il Sinac? Bianca, tu stai scherzando con il fuoco. Se con Paschettino viene a sapere che te la fai copiata. Quest'anno non si paga, non si regala. Tutti qua stasera. A Cicci ci penso io. Bianca, portano poco di veino. Che hanno c'è la mia figlia Bianca? A me non mi ha mai peccato nessuno. E se qualcuno vuole fare la guerra con me? No, no. Qua è un casino. Fai la guerra con sto delinquendo, tu devi essere come allora. Abbiamo la terra. E noi facciamo il prezzo. Siamo i primi, c'è la guerra. O Ciccio è stato? Secondo me sa tutto. Basta farci cinchiare il sangue da sti forestieri. Chi semina spina non può camminare scalzi. Ciccio! E noi face connaiss' a. Tểnino. Io sere! E noi facciamo il prezzo. Sì! Grazie a tutti.